Omimikopoco a tutti, eccomi qui nella lobby di questo survival game Eccomi qui per cercare di portare a compimento la missione che è quello di Innanzitutto voglio trovare un'arma, appena comincia Poi vorrei riuscire ad arrivare almeno tra i primi tre Cioè non chiedo tanto E ho beccato sta mappa che adesso devo andare a scassare le foglie raga Dobbiamo scassare le foglie Perché quello scrive colorato? Vabbè, dobbiamo scassare le foglie e dobbiamo prenderci le chest Oppure, adesso le cose sono due O scappo e mi cerco qualche chest in giro Perché ora per scassare le foglie Non so se riesco a piccare subito qualcosa nelle chest Dipende tutto dalla velocità Spero tanto che non mi se bugga il tasto dove corre Ok Ok, se è bagante, se è bagante, se è bagante, se è bagante, se è baga Ecco, allora, già c'è qualcuno che picchia Andiamo via Non ho trovato nulla, lo sapevo Io quelle chest, proprio questa mappa mi odia praticamente Non becco mai nulla nelle chest Come ne vado nell'acqua Sperando che non ci sia qualcuno che abbia trovato un arco con delle frecce Cioè, spero di no Che cos'è questo oso? Aspetta, aspetta, aspetta Voglio, voglio, voglio dire una leva Ok, ci ho sentito Dai, dai Andiamo, c'è stata lì una casetta Forse se tutto va bene riesco a beccare una chest O lì o là Qui Qua Ok Dai L'importante, come dicevo È arrivato nei primi treni Cioè, l'obiettivo mio degli Hunger Games è che arriva in finale, diciamo Poi che vinca o perda non fa nulla Però voglio arrivare in finale Qui dovremmo trovare delle chest, tipo Stancacchio, madonna Dove sono le chest? Datemi le chest Datemi le chest Oh È pappanchiulo, non c'è sta nulla di buono Vabbè, un bastoncino a caso mai trovi del ferro E un arco Per proteggervi Vabbè Potevamo andare pure di qua Andiamo di qua Eh, ti pareva se sbaglio il salto Ah, sono una maga dei salti Ok, di qua pure credo possa esserci qualcosa di buono Però è buono Oh Eh, oh Giù se lo aggiungo un attimino Un'arma Un giubbetto Vediamo un po' qui Qui nulla Diamante Non lo posso prendere L'oro non me lo frega in cacchio Non c'è sta qui niente Vediamo qua Qua mi stanno trollando Perché non c'è nulla Andiamo dall'altro lato Almeno c'ho un'arma Almeno Almeno quello Per difendermi Dai sopprusi Oh Ecco Ma la spada Ma le spade Sapete come sono fatte Ma perché mi mettete Se cacchio di asce Non lo so Vabbè Oddio Santo Dio Shiftati Shiftati Non ti ho visto Non ti ho visto Non c'è una carotina Ok Ok Arco e mano Impugna l'arco Che volto più dire di un qualsiasi cosa Vuota Vabbè Andiamo Andiamo Di qui qualcuno è già stato sicuramente Di qualcuno è morto Ma io Non c'è nulla Sono una piccola arcera Mia La gente sa morire di là Qui sicuramente qualcuno c'è stato Cioè io controllo l'eccesso per sicurezza Ma Vedi C'è stato già qualcuno Ovviamente Il problema cambia un po' strada Andiamo di qua Andiamo di qua Unite di arco E ascia Andiamo col fiera Andiamo a col fiera Come si fa a salire lassù Vuole salire lassù Eccalo O devo lasciar stare quello Adesso vado a frecciare con l'arco Tu dici frecce Raga Basta che me ne vanno a segnare Non so quante Ma lasciate niente sto stronzo Mamma mia raga Non lo so come fa Shiftamoce Corri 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 C'ho banche cib Vado Non c'ho cibo Di qua vengono sempre tutti Credo C'è una sorta di Rampa Da lì potrò avvistare i nemici Se vado qui in alto Che dite Tanto se devo morire Muoio e basta Ah ci sono certe Eccala Oddio Minchia che volo C'è stato già qualcuno Comunque Cibo non ne ho Non posso mancare curarmi Perfetto Mi dicevano che questa è una partita perfetta Dove Volevo arrivare in finale Ma non la faccio E se mi faccio una spada in oro Oddio Dove trovo una crafting Shift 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 Oh vedo i nick Vedo eh Do i nick Ok Vediamo se troviamo cibo Perlomeno Perlomeno quello Perlomeno quello Per morire Oh Ah c'è se mi deve aprire Madonna Apri Una cesta Oh una spada Cibo Oro Pantaloni Cibo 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 Mangiamo una roba cruda E proseguiamo Che ho perso i cuori come una cretina Però almeno mo c'ho una Una spada di pietra Cioè da una spada di legno Cioè da una spada di legno Scusatemi La mia Ignoranza Perché c'è stato qualcuno Ovviamente Chi mi ha picchiato Adesso Devo trovare il cibo Devo trovare il cibo Sono rischiamente De morire Di fame Come Posso fare Non morire Di fame Mistero della fede Allora Seguiamo la via Qua sotto Potrebbe esserci qualcosa Potrebbe C'è un parcheggio Una cesta Vediamo Oh cibo Perfetto Abbiamoci pure A bistecca Siamo qui Attimini tranquilli Mangiamo un attimo Per recuperare i coricini No In un camper Per tanto che non mi hanno visto Beh Ho trovato il cibo Per lo meno Per lo meno Quello Ok Beh Mokado Mi perdo il cuore No Ok Vabbè Tanto oramai Si sa Non trovo nulla più Perché io so Cioè Non conosco I posti delle cestre Quindi non troverò nulla Niente Già ci sono stati Ovviamente Cioè Sono caduta nell'acqua Perfetto Viva l'acqua Viva l'acqua Viva l'acqua Però dovrei trovare Una crafting Per farmi una spada in oro Cioè La spada in oro Dovrebbe far più danno Dessa roba Voi ho trovato La crafting Adesso provo a risalire Tipo di qua Di qua si può risalire Torniamo in dretto Torniamo in dretto E fa una cosa stupida Oh eh Non mi picchia Ah Cioè Non sono Ok Voglio andare A risalire da qui Voglio provare a risalire Da quell'acqua là Vedo se riesco A arrivare fino Dall'elicottero Ah vuole timare Ok Io non ti tocco C'ho l'arco Guarda c'ho l'arco Amico Guarda C'ho l'arco Guarda se mi picchi C'ho l'arco C'ho l'arco Mi vedi con l'arco Mi vedi C'ho l'arco Eh Non mi tocca Che ti tocca C'ho 18000 frecce Ma come si chiama quello Vabbè Lasciamo stare Dopo lo picchiamo Importante Super va a vivere Andata Andata da sopra Ok Proviamo a risalire Per di qua Come avevo detto L'idea è quella Poi se non va a compimento Non va a piede con me L'idea è quella Di salire Per di qua Perfetto Siamo arrivati qui Ok Cibo Ne ho Biscotti Perfetto Cibo al biscottino Basta Basta biscotti E andiamo per di qua Vediamo cosa c'è di qua Qualcosina di buono Dovrebbe esserci Vaffanculo Vabbè Mi faccio la spada In In oro Sarà tipo inutile Lo so Però Tipo questa fa 4 Questa fa 4 danno Buoh Perfetto Cioè Ovviamente ho fatto una spada inutile Però mi fa più figa Cioè guardate quanto so bellina Vado così Vado Basta Dai Di qua già siamo stati tutti Ovviamente Cioè io sono quella Che arriva per ultimo Ovvio Ovvio che si E vabbè L'elicottero L'aeroplano Questo mi ricorda un qualcosa Non lo so che cosa Ma quasi quasi Mi butto va Tanto che faccio Là sopra Ah Una cosa F5 E F Tab E manca 1 Io ho detto che volevo arrivare Tra i primi 3 ragazzuoli E tra i primi 3 Se quelli non Timano Dovrei Arrivarci Tra i primi 3 Cioè In teoria In teoria Non dico che Dovevo Arrivarci In teoria Cioè è una Supposizione È una supposizione Che bello scafo Ma Bimim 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 E se salgo di qua Che succede Se Ci arrivo sopra Che dite Ce la faccio Arriva sopra Ce la faccio Piace Ce la faccio Ce la faccio Tanto già sta sorpresa No Ok Va bene C'è la barca Me ne vado in giro In barchetta Sono full Che bello Sono full E se mi metto A campera qua sopra Tipo Tipo così Tanto do Un sguardo Da qui Divento una Cecchinologa Dai Vediamo un po' Cosa È morto È morto Sì Allora Prepariamoci per la lotta Sotto mangiata la carne Mangiata la carotina Ok Carota d'oro Il biscottino sta qui All'ultimo mangiare il biscottino Se dovessi Tanto mi troverò Tipo full Full cosoli Full come se chiama Full ferro Adesso salgo giusto per sfizio Da 30 secondi Comincia il death Mentre Eccano E la madonna E che cacchio Ecco Vanno a P a me Lo sapevo Cercano dei P a me C'è che non deve colpire C'è che non deve colpire a me Vai Devo chiapare quello Ok Mi stai ignorando Il defilto del cesso C'è stato Ok Oddio Che stiamo facendo Cioè io sto aiutando l'altro Ok via Ok uno l'abbia ammazzata Eccala E' finita Vabbè Non potevo fare di meglio ragazzi Sono arrivata alla fine GG E Al prossimo Hunger Games Spero che lo stesso Mi sia piaciuto Ciao Ciao